Romagna, romagna mia Sì, la prego Che è successo? Mi hanno derubato, mi hanno rapinato tutto, la prego mi aiuti Vieni, vieni, sali, sali che ti porto a città, mettete in canna Ecco, canna, la senti bene la canna? Sì Ecco, più così, ecco, ecco La senti la canna? Sì Un momento, eh, che sono pronti Pronti, via, andiamo, su La senti bene la canna? Ecco, romagna, romagna mia Portandate, portandate Ma come si sente ad andare in giro con una ragazza selminuda? E lei come si sente, signori, su sta canna? Non si è conto che la bicicletta è la donna? La donna? Eh Oh, dì, oh, dì Sta cuccia, va, tanto mi servi più Romagna, romagna mia Ciao!